Zitto, la sua scelta, l'attimamente, e dunque dobbiamo ucciderla sicuro, ma non ti basteria il romper l'innas, fracassagli le scade, e non ho, voglio ammazzarlo da farlo in cento brani, hai buone arme, cospetto, opria questo moschetto, e poi questa pistola, e poi non basta, e basta, certo, o prendi, questo per le pistole, questo per le moschette, Ehi, grazie, sei morto, questo per ammazzarlo, prezzo per le palle brani, un'arma, scelzorce, polaggali, ah ah ah! Ai ai, la testa mia, ai ai, le spalle e il ferro! E il sentire di padre, la voce di padre! Oh mio Zerlina, Zerlina mia, soccorso! Dov'è stato? E di lì quel scelerato, mi rupperò assai i nervi! Oh, poveramente! Le purello, qualche biavo che insomiglia a lui! Prudel! Non tentissi io che con questa tua pazza gelosia ti ridurreste qualche brutto pasto! Dove ti due? Qui! E poi? Qui, e ancora! Qui! Qui! Qui!